Da ragazzi ci trovavamo tutti i giorni nello stesso posto, senza il bisogno di darci appuntamento. Siamo cresciuti insieme, proteggendoci dal mondo e alimentando le nostre speranze. Riuscivamo sempre a sorridere. La vita ci ha poi divisi. Siamo andati lontano, in quel mondo col quale avevamo imparato a parlare. Abbiamo continuato a portare dentro di noi la voce gentile della nostra terra, ogni volta che ci sentivamo distanti da quelle giornate trascorse insieme. Poi alla fine siamo tornati tutti qui, nello stesso posto, senza darci appuntamento. Per raccontarci le distanze e ricordarci quei giorni che ci avevano uniti nel tempo. Ci ritroviamo abbracciati, a questa terra che accoglie tutti. Abbiamo imparato ad aiutarci e a non smettere di stupirci. Ora che ci penso, non abbiamo mai smesso di sorridere. Abbiamo imparato ad aiutarci e a non smettere di stupirci. Abbiamo imparato ad aiutarci e a non smettere di stupirci.